Di la tua ultima parola. Esatto, salsiccia. Io sono un broccolo, sono simile a un albero. Io sono una noce e assomiglia ad un cervello. Io sono un fungo e odio questo gioco. Ehi, hai capito? Badass, martedì, è il nuovo mercoledì. Wow! E questo cosa taglierebbe? Ah, non lo so. Oh mio Dio, cosa significa questo suono? Sta bene? Non si preoccupi, è Conce Mox, sta montando con noi. Davvero? Cosa sta dicendo? Sono morto. Va bene, basta con la piscina, con le onde. Andiamo sui sivoli. Certo, comincerò ad andare veloce in bagno. Cosa? Amico, sei nella piscina, sono nata. Ah! Mi è andato il sapone negli occhi. Oddio, butto di terra e rotola. Ma non mi dai aiuto. Tu non mi hai chiesto aiuto. Fottiti. Wow, sei tu, la fatina dei denti. No, sono la fatina della verità. La fatina dei denti non esiste. E i tuoi genitori non si amano più. Ed è tutta colpa tua. Quindi, per il viaggio, ti ho detto di... Aspetta un attimo. Pronto? Dimmi. Certo. Stai tranquilla. Sì, sì. Ok, arrivo. Chi era? La tua mammina? No, la tua. Sai, a volte sto, è come se non esistessi. Sai, forse è meglio finirla qui. Ma che diavolo? Per un attimo ho sentito la panchina parlare. Del San Valentino? Ancora vero? Sono io. Scusa, hai lanciato qua stamattina sulla mia finestra. Cosa? La tua finestra? Ha rubato il mio mattone? Ma tranquillo, questa volta ti perdono. Bentornato! Ho una notizia buona e una cattiva. Sai, il tuo pesce stava tenendo la sua vaschetta e per sbaglio l'ho fatto cadere nella friggitrice. E qual è la buona notizia? Era deliziosa! Voglio lasciare l'isola e tornare a casa sul mio bel divano con una buona birra in mano. Fatto. Io voglio trovarmi a Las Vegas, in un party pieno di belle ragazze. Fatto. Mi sento sempre più solo. Puoi tornare con due qua? Ho brutte notizie. Ho accidentalmente investito il tuo gatto. Ma i gatti non hanno 9 vite? L'ho accidentalmente investito 9 volte. È una pistola quella nei tuoi pantaloni? O sei solo felice nel vedermi? No, è una pistola. Odio vedessi. Dammi tutti i tuoi soldi! Aiuto! Qualcuno mi salvi! Non aver paura! Questo è il lavoro per... Dio rapinatori! Ma che diavolo! Papà! Ho fatto anche la virata! Bel lavoro, figliola! Io farò la vera!